Allora siete schierati, fate un giro, vi accompagno la partenza con un breve contro la rovescia quando abbiamo liberato noi qua davanti a voi, grazie. Siamo? 5, 4, 3, 2, 1, voglio primo applauso! Vai, Tevin! Vai, Tevin, vai! Cambia! Vai, Tevin, vai! Non guardare! Vai, Tevin! Vai! Vai, Tevin! Vai! Stai largo! Vai, Tevin, vai, vai! Vai ancora! Dai, Coco! Vai, Tevin, vai! Non frenare! Vai! vai Larry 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 vai Kevin Dio Kevin è lunga ma guarda lo Dio vai Cina vai Larry Kevin Kevin cambia ma guarda Dio vai Larry vai Larry